Siamo qui a San Simone con la prima uscita del corso base di snowboard alpinismo Gli allievi ci fanno vedere questa discesa a foglia morta Qua ora è giù Vai vai continua Mi fido F***a sei cieto Come va? Bene bene E' un incognito lui In realtà è Sean White Ecco Loris Sono arrivati anche i bipedi Eccoli qua Che smanovrano con i loro strani attrezzi Che gente strana Che gente strana Vi devo parlare Sto facendo un spazio normale Perché è facile partire alla grande Veloci dopo ti stani Sì Conviene quasi correre Conviene quasi correre Ehi, cosa stano ce le andano? Devo prendere per vero tutto quello che... Ehi, cosa stano ce le andano? Ehi, cosa stano ce le andano? Cosa f***a? Cosa f***a? Ehi, cosa stano ce le andano? Cosa f***a? Cosa f***a? certo questo devo lottare con mio figlio sulla tavola ma farò venire ho iniziato con la tavola eccoli i miei lievi con la tavola stiamo salendo al passo bravi bravi tutti bravi che arriva in mezzo a tutti gli sceatori l'ultimo sforzo e poi si scende poi si risale come si è passata su due sassi lì e però se cadi ti aiutano anche a salire e dopo la salita eccoli sulla linea di massima pendenza stefano sta lottando con le ciaspole che non si incastrano anche Matteo non si capisce che lo sta facendo dai va benissimo dai se poi qui spiana sopra guardate la faccia della sofferenza dello scerpa ferma grazie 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 dico queste cose ma... cavolo qua è bella eh poliziotto buono è quello cattivo, il prossimo tocca a me si parte? vai di greca usti c'è una freccettina io andrei un po' a sinistra dov'è di più? quasi tutto uguale ok 2,8 2,8 devi fare già la croce quindi devi abbassare 0,2 3,4 direi che è qua 0,2 vieni più avanti vieni più avanti che più profondo per me è qua se lo scavo ok ah qua dov'è? bella guarda qua a me qui siete perditi senza sonda senza paro vi siete accorti? è qui che si surfa che ho perso? mio fratello e spina ok vai cari io ti seguo mi piace e adesso si sei da una trainata va via ma che roba buon posto sei un amico mi piace la tua onestà intellettuale io sono il cameraman di qua snowboard estremo bella ottimo vai smorsa o i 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